E' il cambio di programma? Si? Non dici, ti tappo le orecchie? Si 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 Oh ma raga, raga non tappo sgravato eh? E' molto sgravato Ce l'ho, ce l'ho Chi è tappato le orecchie io lo dico a loro Io ho detto che gli tatuassi Glur, glur, rispondimi Perché non gli risponde Oh bro, quante gravi sono a 10? 20, però tu cosa mi tappo? Come fare? Chat, preparatevi che il mio è bello grave eh Nooo Il mio è bello grave, bello grave Ma lo saluri? Si si Ok, hai posto? Dove lo voglio? Dove lo voglio? Qua No, devo essere vendato? Fabril, vale? Vale No, serio Ma ho paura Bro, nessun nome di nessun dissing Nessuna ex, nessun qualsiasi persona nascosta No, tranquillo Oh tizia bro Flixia Fube Eh, sono impegnato io Ma cosa stai facendo? Sto... c'è una tensione sessuale altissima Ma Yara, come era la situazione dietro con Fube? E' caldissima E' la madonna E' caldissima E' caldissima Vabbè Come si sta provando con te, ma Yara Fube? Cosa ti dice? Mi sto scrivendo le cose sul telefono Così non sentite Perchè non ha il coraggio che vediamo Franci Mi preferisci senza... cioè coperto o coperto? Grazie, un bellissimo complimento come mi fai da te Dio E... Oh Oh No, mi sto facendo i peli It pero Chi? It, che? Ma perchè? Non mi fai così Posso? Vale, ma ho paura, ho paura davvero, se lo stai facendo Stringi la mano? Oddio, oddio Franci Posso ripararti la mano? No, non lo faccio mai a stampo Però come faccio a stampo? Io? Aspetta, aspetta, calma Va bene così Dai, non so cosa sia, ho paura? Ora mai, porca troia Ho paura Ma è una scritta? Oddio Cosa vuoi fare? Cosa vuoi fare tutto il tuo aereo? Vuoi uno smile subito Scusami Lo paghiamo l'altro E' parlo Cipiglio, paghiamo Scusami, dai, Dio Ma fa così male? Non fa un cazzo Ma fa la sensazione, troppo a distanza da me Grazie Sono lì Oh, oddio È bello È bello No, non lo vedo Fube, vieni qua Fube, vieni qua Bro, sto facendo levare le scarpe Fube, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua, vieni qua Vieni qua Se vedono, vieni qua Se vedono, vieni qua Credo che non vedo così Non vedo Non vedo Ok Sto così ragazzi che non vedo Mi potresti postare la chat Il telefono? Che io vale Vieni qua, mi potresti postare la chat Quanto chat non vedo, giuro Che cosa fa? Ah, no, lasciatelo scrivere Quanto palca? Sì, sono sì Oh, orca Dio Ti ho fatto il suo? Fa male? Sì Quanto non ho avuto la foto Non si è sentito, vieni? Non si è sentito niente l'aria, vieni? Rosso? Cosa? Quando avete sbocciato la gamba Ti ho sbicciato Fù? Sì E' tu con questo Sì Porca tre, porca tre, porca tre Chi c'è, chi c'è di qua? Una persona Ma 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 è fu�issimo, questo fu�issimo, lo giuro Aspetta, per te arrivo Questo è il pazzozzo Guarda Fube Tutto il piscollo in questo Grazie C'è l'aria Diva E questa è l'Aikos Ma non è scassi No, ah, si andrà passi, guarda Ma che cazzo hai finito? Aspetta Tatuaggio da bendato per il lusso Quanto cosa ti fa scritta? Ma che cazzo? Fittati in te No Dai, cattigliamoci Facciamo lo smile No Ok, posso? Oh, ma sto malissimo Cos'è scritto? Però c'erano cinque sei parole Do cinque sei No, no Due parole staccate di più Due parole staccate di più? Dai grave? Bello, tutto in corsivo Bellissimo Io l'ho pensato in stampa No, no La parola e poi alla fine faccia un'azione No, no, no Prima la sua reazione Eh ma dai più attenzione a ogni reazione Se invece vanno insieme è tutto Oh, oh, oh Tutti che poi danno uno sopra l'altro Sposto un po' il piede No, devi venire vicino Vuoi vedere la chat? Io non lo vedo Non ti apparei così, però No Vuoi vedere la chat? Eh, non si vedrà mai Dove ho la tentoria? Occhio! Non mi trovo, no No, fermo Così non si vede Non si vede, però L'ho scritto impossibile Su Instagram lo mettiamo Vai Vai Vedo su Instagram No Non vedo Dove ho la tentoria? Eh, ci ho la lezione Oh, te che mi fai? Eh, adesso lo dico lui Adesso c'è la tua reaction Siamo pronti? Mettiamo la foto La chat reggisci un attimo E poi la reazione Ma la chat non lo sa Ah, lo sa? Sì Lo hai detto prima Spacca Ragazzi Reazione del rosso Mol la famo Mol la famo Reazione del rosso Al tatuaggio che gli ho fatto Cioè Che gli hanno fatto Da bendato Tra 3 2 1 Aspetta, aspetta Non guardare Vedo una storia Devo vizio da qua Sai che non ho mangiato più? E 2 E 2 E 3 E 3 E 3 Reaction Vado Vado? Vado? Vado su? No bro Dai Bro Bro Almeno ti risponde Bro ma non mi risponderà mai Peggio ancora Bro dai no Serio Serio è grave Bro Tu non mi risponderà mai più Pensate a 40 anni che c'ha scritto Bro Serio Non mi risponderà mai Cioè Hai creato la situazione bro Ma che cosa? Ma come lo spiegherai a tuo figlio? Non so Ma perché Valerio ha scritto così sul piede È un piccolo No bro Pensa Bro rispondimi Come posso spiegare a mio figlio? Bro almeno Valerio ci chiami il figlio Cioè Bro rispondimi No no Cizia Bro non mi risponderà mai più Io Reaction Guarda giù No bro Bro